Onori al Presidente della Repubblica! Bandiera di guerra del primo reggimento Granatieri di Sardegna, banda dell'esercito e reparto Donor Interforze, pronto per l'assegna! Parto Donor! Via! Ar! Alta bandiera! Parto Donor Interforze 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 La lunga, la morte, la lunga, la morte, l'unale alla morte. La lunga, la morte, la morte, l'unale alla morte. La lunga, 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 la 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 lunga, la lunga, la lunga, la lunga. Grazie a tutti. Grazie a tutti.